Ciao Alessandro, continua così. Capitano, tantissimi auguri. Un saluto dal Pustorino Basketball. Mi raccomando, facci vincere qualcosa di importante quest'anno. E gioca di dolare, sempre. Se puoi rientrare presto, la squadra ha bisogno. Alessandro, io sono una tua fan. E' per te che seguo ogni tanto il calcio, soprattutto la Juve. Un bacio grande. Grande Alessandro, ciao. Auguri Capitano, buon Natale. Forza Toro. Forza Toro. Ciao, ciao bello. Salve del Piero è sempre più grande. Ma no, ma io sono un bel toro. Forza Toro. Forza Toro. Ciao Ale Un messaggio, allora Alessandro, tu devi giocare fino a 40 anni Anzi, forse anche di più Ciao Del Piero, sei un grande Quasi come noi Ciao, buona taglia I'm not really too good to give myself Are you really all right? Oh, yeah Buonasera, voglio lasciare un messaggio ad Alessandro Dottiero Ma che è assolutamente un bel ragazzo E la cosa più sconvolgente E che ha fatto tutta sta scenata per farvi gli auguri di Natale Continua così, sei mitico Buon Natale Grazie Buon Natale Tante belle cose Oh Dio che bello, grazie Per me è il miglior YouTube Grazie Buon Natale Non mi guardare così Ciao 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 Alessandro In bocca al lupo per tu Grazie Grazie Ciao Ti somiglia? Tu È quasi come il nostro poster direi Buon Natale! Ciao! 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 Buon Natale! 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 Grazie Buon Natale Non lo dire a nessuno ma l'ho fatta io con la firma Ok Ciao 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 Ale è grande No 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 Del Piero ti piace? Allora questa è una foto di Del Piero autografata Ok Abbiamo solo quelle di Del Piero Cioè erano in saldo E' erano quelle Capitano sei un grande continua così e non ti stancare mai. Dai, forza Alex, non ci abbandonare, Ale. Dai, Alex. Sei un gatto. Buonasera, ragazzi. Alex, ti vedete. Bellissimo. Sei un mito. Sei un mito. Ciao, ragazzi. Oh, yeah, let's get it on. Ciao, ragazzi. Ciao, ragazzi.